Dunque, vediamo di capire per quale motivo dovremmo imparare ad utilizzare la GEMAT FX, a prescindere dal fatto che a questa domanda io ho creato un percorso didattico e gratuito attualmente, quindi chiunque può accedervi, ma questo non posso garantirvelo, insomma, qualcosa magari cambierà in futuro, però per il momento, nel momento in cui io sto parlando, l'accesso a YGEMAT FX, il percorso didattico, è gratuito, un paio di orette da dedicare, insomma, e lì spiego in maniera dettagliata il motivo per cui è necessario iniziare ad usare la GEMAT FX. Allora, perché usare il piano cartesiano e non usare il paradigma tempo-prezzo? Che differenza c'è tra questi due paradigmi? Da una parte noi abbiamo le classiche chart candlestick con in asse orizzontale, che è la scissa, quindi l'asse X, il tempo, e l'asse verticale, che è l'ordinata prezzo, ok? Sui piani GEMAT FX noi abbiamo esclusivamente unità di misura in ascissa, quindi orizzontale, prezzo di una moneta, dollaro, terza moneta, e in asse verticale, quindi asse Y, ordinata, euro. Che differenza c'è tra il time price, quindi il tempo prezzo, rispetto al piano cartesiano disegnato in GEMAT FX? Una cosa molto particolare che la maggior parte delle persone non nota, ma che in realtà fa la differenza a livello operativo. Allora, se io inizio a caricare dei prezzi che partono dalla mezzanotte del giorno attuale fino all'ora attuale, ogni puntino rappresenta in maniera tridimensionale dei valori. Ogni punto su questo piano ha tre coordinate. Ha una coordinata dollaro-yen, che abbiamo visto, ha una coordinata euro-yen, che abbiamo visto, e ha una coordinata euro-dollaro. Ogni punto ha una relazione matematica, ok? Perché se io prendo euro-yen e lo divido per dollaro-yen, ottengo il valore di euro-dollaro. Adesso prendiamo una calcolatrice e vediamo. Se io prendo il valore di euro-yen che vedo nella croce del mouse e inizio a fare 167.72 diviso 155.85, io ottengo arrotondato 1.0762. Se voi vedete, noi abbiamo delle relazioni sulla croce del mouse, quindi attraverso di euro-yen e dollaro-yen posso ottenere euro-dollaro, attraverso euro-yen ed euro-dollaro posso ottenere dollaro-yen, attraverso dollaro-yen ed euro-dollaro posso ottenere euro-yen. Possiamo fare un altro esempio. Prendo euro-yen, 167.72 diviso 1.0762, ottengo 155,84. Dollaro-yen, se io adesso prendessi il valore di euro-dollaro, quindi 1.0762 per 155,85, ottengo euro-yen 167.72. Che cosa significa quello che abbiamo fatto? Una cosa molto importante nel mercato dei cambi, ossia ogni moneta ha una relazione di calcolo. Esiste una reciprocità. Che cosa si intende per reciprocità? Beh, se io inizio a spostarmi con la croce del mouse sul piano cartesiano, che cosa accade? Che man mano che io mi sposto cambiano le coordinate, e queste coordinate, attenzione, hanno una relazione matematica. Quindi questa è la prima differenza sostanziale tra GEMAT FX e le chart candlestick, ossia man mano che io mi sposto sul piano, io non soltanto ho una disposizione di prezzi sui vari assi, io posso conoscere già a priori che cosa potrà fare una moneta ad un determinato livello in relazione ad un'altra moneta. Questo è molto importante da capire. Attenzione, questo è importantissimo. Se le monete hanno una relazione di calcolo, significa che un prezzo di una moneta, un prezzo futuro di una moneta, comunque anche un prezzo passato di una moneta, è calcolato, ha una relazione matematica. Guardiamo l'asse orizzontale, perché la maggior parte dei trader del paradigma tempo-prezzo l'asse orizzontale non la vede neanche ad indicargliela, non riesce a vederla, perché il trader tradizionale che lavora sulle chart candlestick lavora solo sull'asse verticale. In realtà dovrebbe imparare a guardare anche l'asse orizzontale per poi confrontarlo con l'asse verticale e poi l'asse obliquo. Voglio dire, quando si guardano le chart candlestick, gli operatori non osservano l'asse orizzontale, perché l'asse orizzontale
quale c'è il tempo, e il tempo inconsapevolmente il trader capisce che non ha alcuna relazione matematica sui valori dell'asse verticale. Attenzione a quello che dico, è molto importante. Il tempo non ha alcuna relazione matematica, ossia noi dal tempo di una chart candlestick, quindi dai valori dell'asse orizzontale, non possiamo calcolare l'asse verticale. È chiaro questo punto? È molto importante che capiate questo punto, la relazione matematica degli elementi che state osservando. Per questo in GMX è stata tolta la linea temporale, perché non c'è alcuna relazione matematica fra i due elementi. Viene messa da parte per dare spazio alla relazione matematica fra gli elementi che noi stiamo osservando. Perché se io per esempio inizio a considerare il prezzo 155,94, ok, di dollaro yen, e magari mi posiziono qua e dico dollaro yen magari lo vedo a rialzo, da sinistra verso destra abbiamo i valori crescenti di dollaro yen, e da destra verso sinistra i valori decrescenti, quindi abbiamo anche i valori negativi. Basterebbe anche un attimino impegnarsi a leggere i valori per capire la disposizione degli assi. Quindi se io inizio ad ipotizzare per esempio un prezzo di dollaro yen a 155,94, magari mantengo la stessa traiettoria di euro dollaro, perché l'oscillazione di euro dollaro, che è una relazione matematica, rimane all'interno dei prezzi calcolati. Quindi se io ipotizzo che euro dollaro mi rimane all'interno di questo range, è chiaro che io non posso pensare che a 155,94, se euro yen mantiene lo stesso livello attuale, automaticamente io mi troverò con un ribasso di euro dollaro. Capite qual è il senso? Facciamo un'altra ipotesi, ipotizziamo un valore di euro yen a 168,21. Quando noi iniziamo ad identificare un prezzo, vedete che non è più sufficiente indicare il livello del prezzo della moneta, perché io automaticamente devo tenere in considerazione anche la moneta di riferimento, quindi dollaro yen. Ok, a che prezzo dollaro yen potrebbe stare se euro yen arrivasse a 168,20? Non lo so, ipotizzo, sicuramente starà all'interno di questo range, ok? Quindi potrebbe stare intorno ai 155,55 e 155,86, ok? Se io ovviamente tengo in considerazione anche euro dollaro, automaticamente vedete che euro dollaro, man mano che io mi sposto con la croce del mouse, vedete che il valore di euro dollaro cambia, quello in obliquo. Quindi è chiaro che se si verificasse un rialzo di euro yen e dollaro yen mi rimane all'interno di questo range, senza ombra di dubbio io avrò un euro dollaro in rialzo, ok? Se io do per scontato che per esempio euro dollaro mi rimane laterale, quindi rimane all'interno di questo range, è chiaro che io mi devo prolungare obliquamente. Quindi se io pronostico un 168,21, ormai io mi sono già dimenticato il valore di prezzo che avevo detto precedentemente, ma lasciamo perdere. Se io tengo in considerazione che euro dollaro non avrà un rialzo, non avrà neanche un ribasso, resterà laterale, se io ipotizzo un valore di 168,21, è chiaro che impostando la traiettoria in maniera obliqua io arriverò a questa zona, quindi io vedrò che un dollaro yen mi starà a 156,02, ok? Mentre un euro yen 168,12. Chiaro? Insomma, noi attraverso il piano cartesiano della GMAT-FX abbiamo già una mappa dei prezzi, dobbiamo solo capirla, dobbiamo solo allenarci a guardarla, ad osservarla. Dopodiché, una volta compresi i meccanismi, riusciamo a capire molto di più dal mercato. Per esempio, in un paradigma tempo-prezzo, quando si osserva una chart, molto spesso si incontrano delle situazioni di mercato laterali, ossia sia un livello di prezzo molto stretto, le candlestick sono molto piccole, il mercato non si muove, rimane congestionato in un range. La maggior parte delle persone, quando è di fronte ad una chart candlestick e vede quel tipo di grafico, lascia perdere l'operatività perché pensa che è un mercato laterale, quindi non c'è volatilità. In realtà, se noi ipotizzassimo per esempio sempre lo stesso esempio di prima, dove io avevo ipotizzato 168,21 e un euro dollaro laterale che rimane all'interno di un range circoscritto di pochi pipa, inizio a vedere che i tori di euro yen e dollaro yen dal punto attuale raggiungeranno ovviamente i miei target. Se raggiungeranno il mio target, quello che io ho segnato, abbiamo due rapporti di cambio in forte tendenza, mentre un euro dollaro sarà piattissimo perché dovrà lavorare all'interno
tendevano ad un range di 1.0772 e 1.0771. In 10 pip noi vediamo che entrambe le monete, quindi euro yen e dollaro yen, avrebbero un'estensione uguale della stessa entità, della stessa forza, ok? Quindi da qui noi iniziamo già ad individuare quali sono i rapporti di cambio che ti offrono più performance rispetto ad altre monete, e questo ovviamente è un altro vantaggio, oltre a considerare di avere già sott'occhio la disposizione dei prezzi. Nel momento in cui per esempio io sto ipotizzando un rialzo di euro yen, questo rialzo di euro yen, e io per esempio sono entrato in euro yen, vediamolo con un esempio, io entro buy su euro yen, ok? Il mercato non mi paga a rialzo. Che cosa posso fare io nell'immediato? Beh, innanzitutto io vedo che qui c'è un euro dollaro che è molto contenuto nel suo movimento, quindi la prima cosa che mi viene da fare è andare a recuperare dollaro yen e andare sell. Perché vado sell su dollaro yen nel momento in cui euro yen non mi sta pagando? Perché nel momento in cui io vedo che c'è un euro dollaro che è molto laterale, se euro yen va a ribasso, automaticamente entrambi i punti di intersezione di yen, ok, si sposteranno da questa parte. Quindi se io inizio a simulare dal punto in cui io sono entrato l'andamento del mercato con un euro dollaro che mi rimane all'interno del range che abbiamo detto, vedete che i prezzi di dollaro yen tenderanno a scendere, ok? E questo è un esempio. Potrebbe anche essere il contrario di un rialzo su dollaro yen o un ribasso di euro yen, poco importa. Se io già inizio a capire la disposizione dei prezzi, inizio già bene o male a capire le monete dove andranno, ok? Anche perché se noi osserviamo, questo è comunque un percorso, è una traiettoria di prezzo. Il mercato più o meno segue sempre le traiettorie. Ci sono pochi casi in cui il mercato esplora nuove aree di prezzo, per esempio caso eccezionale adesso con lo yen. In questo periodo abbiamo lo yen che ha dei prezzi assurdi, quindi stiamo esplorando nuove mappe, nuovi prezzi, ma nel momento in cui yen inizierà a rientrare, quindi ad apprezzarsi, automaticamente noi avremo già delle traiettorie orientative di dove il mercato dovrà andare. Questo è importante perché se inizio a caricare dei dati, allunghiamo un po' la mappa, vedete che bene o male la traiettoria del mercato è questa. Perché sono convinto che la traiettoria del mercato rimane tale? Perché all'interno di questa traiettoria esistono altre relazioni di prezzo. Attenzione, se io per esempio carico un'altra moneta che può essere il franco svizzero, noi sappiamo che su questi punti, questo è il punto di intersezione yen, questo è il punto franco svizzero, la relazione di ogni singola distanza, vedete che questa qui dal punto di intersezione franco al punto di intersezione yen esiste una distanza. Questa distanza, se noi andassimo a calcolare attraverso regole pitagoriche, corrisponderebbe al prezzo di franco svizzero yen. Avevo fatto un video parecchi anni fa su Pitagora. Quindi se voi considerate che per esempio adesso io ho un'ora, ogni ora qua disegna un punto, quindi passa un'altra ora, c'è un altro punto, un punto per il franco, un punto per lo yen, un punto per il franco, un punto per lo yen. Insomma, se noi andassimo a misurare punto per punto, che lo vediamo qua nella traiettoria di euro-dollaro, capiremmo che queste distanze da questo punto a questo punto, questo punto a questo punto, non sono altro che prezzi di franco svizzero yen. La distanza di questi punti qua, di questi due punti, quindi di riferimento yen e franco, tengono conto del prezzo di franco svizzero yen. Quindi che cosa significa? Significa che il mercato valutario di yen e il mercato valutario del franco svizzero hanno una relazione e di conseguenza questa relazione mantiene la distanza di questi punti di intersezione e di conseguenza questa distanza mantiene una relazione fra prezzo di euro yen e prezzo di euro franco, il prezzo di dollaro yen e il prezzo di dollaro franco svizzero. È molto semplice, quindi già noi man mano che carichiamo monete sui piani cartesiani iniziamo a vedere che il mercato ha uno schema, ha una dinamica. La fluttuazione del mercato di ogni singola moneta è organizzata secondo uno schema matematico. Per questo motivo noi dobbiamo iniziare a vedere il mercato su questo modello grafico, perché ogni singola fluttuazione, in questo caso noi stiamo vedendo 1, 2, 3, 4, 5 monete. In realtà se stessimo guardando la stessa cosa però attraverso il time price, quindi il paradigma tempo prezzo, quindi le chart, noi dovremmo avere automaticamente 5
chart, e su 5 chart noi non capiremmo le rispettive posizioni delle monete, le rispettive relazioni delle monete. Attenzione, perché se io inizio ad ipotizzare una contrazione di yen ai prezzi già sostenuti, perché dovrà comunque mantenere più o meno la stessa traiettoria, altrimenti avremmo uno scompenso sul franco. Quindi se io inizio ad ipotizzare una contrazione di punti yen, quindi se yen inizia a rafforzarsi, che cosa cade al franco? Automaticamente cade che questi punti di intersezione inizieranno ad avvicinarsi. Nel momento in cui si avvicina yen verso il franco, automaticamente noi avremmo un deprezzamento di franco svizzero yen. Chiaro? Stessa cosa se il franco inizia a deprezzarsi nei confronti di euro e dollaro, quindi un avvicinamento produrrebbe un ribasso nei confronti del franco svizzero yen. Queste cose ovviamente su un paradigma tempo-prezzo non si possono notare, perché nel momento in cui io inizio a calcolarmi dei prezzi, io già con la croce del mouse io automaticamente ho già sott'occhio 3 prezzi. Se poi considero che questo movimento comporta il movimento del franco, del CAD e di tutte le monete che ci stanno qua, e adesso io non ho caricato sul piano, potete considerare che già questo mio movimento, questa mia piccola simulazione di movimento comporterà uno scenario di mercato. Un'altra particolarità di questo modello rappresentativo sta tutto nell'analisi statica e analisi dinamica. Nei piani cartesiani, come in questo caso, noi abbiamo un'analisi, noi affrontiamo un'analisi statica. Di questo ne parlo nel programma formativo Price Distribution Analysis, che è un programma che vi spiega in dettaglio come andare a rintracciare i prezzi livello chiave e altre tante cose, tante informazioni importanti sulla distribuzione dei prezzi. L'analisi statica, sostanzialmente noi abbiamo una serie di prezzi che sono statici, lo dice la parola stessa, quindi noi abbiamo un'analisi che non fa il classico repainting, che ridisegna dei modelli. In questo contesto noi non abbiamo un modello di analisi sempre nuovo, sempre aggiornato, abbiamo sempre lo stesso modello di analisi, perché le traiettorie dei prezzi sono pressoché le stesse, identiche relazioni. Questo perché abbiamo dei valori statici, abbiamo dei valori di prezzo in asse orizzontale, abbiamo dei valori di prezzo in asse verticale, abbiamo dei valori di prezzo in asse obliqua. Chiaro? Se cambiano i vettori dei prezzi, ma i prezzi rimangono sempre gli stessi, cosa che non può capitare in una chart candlestick dove l'aggiornamento dovuto al moto continuo perpetuo dell'asse orizzontale, quindi della scissa, continua ad aggiornare il grafico, quindi avremo sempre un moto perpetuo del grafico, quindi le chart candlestick saranno sempre delle immagini in movimento, quindi tempo di focalizzarsi su un'immagine che poi quell'immagine sparisce dalla nostra vista. Se noi ipotizzassimo qui abbiamo il tempo, che cosa succede? Che allo scorrere del tempo si sposta, quindi sul tempo prezzo noi lavoreremmo esclusivamente su un'area completamente buia, perché i nostri soldi stanno dalla candela attuale, dall'ultimo prezzo attuale verso destra, e quindi noi su un grafico tempo prezzo dall'ultima candela in poi non abbiamo altri prezzi, non abbiamo altre traiettorie, capite? Qui abbiamo altre traiettorie, le vedete qui le traiettorie? Vedete qual è la differenza? Se lo yen inizia ad apprezzarsi, dove deve andare? Inizia a tornare indietro, inizia a fare lo stesso identico percorso. Perché? Perché se si apprezza lo yen nei confronti dell'euro, automaticamente si apprezza anche nei confronti del franco, perché c'è una relazione tra euro e franco, e la vediamo sempre qui, anche dalla disposizione della nuvola dei punti, ok? Quindi se il franco rimane in questa zona, automaticamente lo yen si apprezza e torna indietro, la traiettoria è sempre la stessa, non può cambiare, perché si apprezzerà anche nei confronti di dollaro. Ipotizzando che si dovesse solamente apprezzare nei confronti di euro yen, quindi euro yen mi va in ribasso, automaticamente io avrei un euro yen in ribasso, avrei un ribasso nei confronti del franco, e automaticamente io avrei un apprezzamento di dollaro yen, perché dollaro yen schiacciandosi tenderà ad andare verso destra. Naturalmente attraverso l'ipotesi del rialzo di dollaro yen noi avremo un deprezzamento di franco svizzero yen che imporrà ovviamente un allungamento di questa distanza, e automaticamente noi avremmo un ribasso di euro dollaro. Vedete che già anche nel solo parlare di fronte ad un piano cartesiano la dinamica di mercato inizia ad essere un po' più chiara. Noi abbiamo uno schema, nel momento in cui io vi ho parlato di due cose,
cose ipotetiche. Io vi ho immediatamente creato degli scenari possibili, perché queste sono relazioni di calcolo, non sono argomenti dove io ho un parere e quindi automaticamente immagino uno scenario e questo scenario poi è un contraddittorio unico perché non vi è una relazione di calcolo del movimento di tutte le monete. Lo scenario che vi ho raccontato non è tanto distorto da quello che effettivamente accadrebbe. Questi calcoli logici ovviamente poi si possono fare anche a mente, perché io mi auguro che una volta che una persona inizia ad entrare in confidenza con questo modello, inizia automaticamente a avere una memoria spaziale. Queste cose sono molto elementari. Adesso io non è che vi voglio dire che dall'oggi al domani si può diventare ricchi, però ci sono buone probabilità con questo modello, perché ogni cosa che noi pensiamo e relazioniamo attraverso una logica approfondita dei vari vettori, dei movimenti delle varie monete, porterà ovviamente ad una relazione di calcolo logico, può essere confrontato con una relazione matematica, con un oggetto matematico, e da lì avere le conferme o meno di ciò che si è pensato. È un attimo, perché noi attraverso questo modello abbiamo semplicemente una conferma matematica. Non è la classica conferma che una persona quando apre un trade si trova in difficoltà, inizia a spulciare i social, va a chiedere all'amico, va a chiedere a quell'altro. Qua c'è la matematica, basterebbe avere un po' di mente lucida, di chiarezza, ragionare e capire effettivamente se sul mercato siamo nel giusto o siamo completamente fuori traiettoria. Spero che bene o male questa cosa vi sia di aiuto quando iniziate ad aprire la piattaforma. Questo è il modello per capire che cosa c'è dietro alla GMAT FX, quindi qual è la relazione di calcolo, che cosa ci posso fare io con i piani cartesiani e con questo modello. Dopodiché ovviamente l'esercizio, la prova costante, il provare i trade, tanto siamo in un contesto demo, quindi non c'è assolutamente alcun rischio di perdere. Quindi qual è il problema? Tentare di provare a lavorare con un determinato criterio più conforme al movimento di mercato, più credibile, sostenuto ovviamente da delle relazioni di calcolo, relazioni di matematiche, e non del classico ipotesi aleatoria che una persona vede, pensa, immagina. Ok? Alla prossima!